Ecco, quella famosa che tu doveva chiamare, ero io. I pallucci? Ah, sì. Quando vuoi. I panni spagna la ricerca è... Oh, non so ne che potete fargli un posto, eh? No, non è grande, lì, eh? No, non è. Se lo sono per caso, perché le sto prendendo via da un po' Eccoli! Io, io! Aiuto, io! Hai il suo bisogno, amore! Gliacopo, non mettete troppo vicino alla testa dell'idea! Ehi, Laura! Nada, hai le dito davanti al flash! Nada, hai le dito davanti al flash! Nada, hai le dito davanti al flash! Ma non ti preoccupare, che io sono professionista! I palluzzini, amore! E ne aspetto! Non c'è un uomo! Laura! Guarda, soffi! Guarda lì, va! Guardate qua! Irenia e Soffia! Uno! Una! Due! Tre! Via! Soffia! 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 Brava! Grazie! Chi l'ha mangiata la fragolina? Chi l'ha mangiata la Rossellina? Tanti auguri a te! Tanti auguri a te! Si mangiano quelli? No! No! Tanti auguri a te! Tanti auguri a te! Tanti auguri a te! Eeeh! Stai mangiato? Ha si presa una rosellina! Dove è andata la stellina? Ma ora, mettiamo ancora Mettete un ginocchio Un ginocchio Una donna Gianluca Ma quello che vuole lei Inutile Andiamo a qualche altro Datti auguri A te Brava auguri Uno Brava brava